lauréat du prix Liste Goncourt Le choix de l'Italie 2016 est Madame Delphine de Vigan pour son roman D'après une histoire vraie. È la scrittrice Delphine de Vigan con il romanzo D'après une histoire vraie, la vincitrice della terza edizione del premio Liste Goncourt, la scelta dell'Italia. Écoutez, je suis très contente et très touchée, évidemment. C'est, je crois, une grande chance pour un écrivain de toucher des jeunes lecteurs. Ça a été le cas par le passé avec d'autres de mes livres. C'est vrai que je m'y attendais moins avec D'après une histoire vraie. J'ai été très, très heureusement surprise de voir que le livre plaisait autant au jeune public en France. Et encore plus surprise de voir qu'il rencontrait le même succès ici en Italie. Il premio consegnato all'Institut Français Centre Saint-Louis di Roma è nato nel 2013 in accordo con l'Accademia Goncourt. A decretare il vincitore gli studenti italiani della sezione ESABAC venuti da tutta Italia e capeggiati dal presidente eletto nella giornata di premiazione. A me è piaciuto leggere quei libri, mi è piaciuto in particolare il libro che ha vinto, sono stato felice di averlo fatto, nel senso di aver annunciato la sua vittoria. E quindi mi resterà sempre il ricordo di essere venuta a Roma, il ricordo di essere entrato in questo centro e il ricordo di aver veramente una cosa un po', non me l'aspettavo onestamente e quindi mi lascerà proprio una bella esperienza. Qu'est-ce qu'il faut pour écrire une belle histoire? Je veux dire, est-ce qu'il faut s'asseoir au bureau ou c'est quelque chose qui naît avec des pensées pendant la quotidianité? Lo scrittore e drammaturgo Erich Emanuel Schmidt, membro dell'Accademia Goncourt, ha presenziato alla giornata di studio e dibattito che ha preceduto l'incoronazione della De Vigan. Rentrer à l'Académie Goncourt, d'abord c'est un honneur, c'est une forme de reconnaissance, mais c'est aussi l'expression d'une passion, la passion de la lecture, la passion des œuvres des autres. Souvent quand on entre dans une académie, par exemple la française, ça flatte le narcissisme. Je trouve que l'Académie Goncourt flatte l'altruisme dans la mesure où la tâche que nous avons à l'Académie Goncourt, c'est d'être entièrement tourné vers les autres et découvrir les talents. Hanno preso parte alla cerimonia anche Fabio Genovesi, Premio Strega Giovani 2015, e Stefano Petrocchi, direttore della Fondazione Bellonci Premio Strega. Propone i libri migliori della narrativa italiana e francese contemporanea, parlo sia del premio Strega Giovani eventualmente che del premio Goncourt per i liceali, ad un pubblico diverso, scopre un pubblico della narrativa per ragazzi. E questa iniziativa è doppiamente importante per il fatto che fa qualcosa in più addirittura, cioè mette in collegamento due culture, due lingue diverse, due letterature. I ragazzi che hanno letto oggi i libri di Delphine de Vigan e lo hanno anche letta vincitrice della scelta d'Italia dei libri del Goncourt, sono italiani, frequentano una scuola bilingue, quindi sono doppiamente lettori. È un'emozione essere votati dai giovani, che secondo me in realtà non sono giovani, noi sbagliamo a considerare i giovani dei piccoli adulti, in realtà siamo tutti le stesse persone, invecchiamo fisicamente ma la testa rimane più o meno quella, si può solo sciupare crescendo. Il mio rapporto con i lettori è in realtà di tutte le età, è intimo, a me piace rispondere ai messaggi privati, alle email. Credo che scrivere sia vivere anche in mezzo alle persone, altrimenti se non hai il parere sui tuoi libri ti manca il modo per scrivere i prossimi e non solo, ma ti mancano anche, conoscendo le persone, le storie per i prossimi.